Anche la provincia di Siracusa ha votato a favore del taglio dei parlamentari. Su 116.406 votanti, pari al 36,7% degli eventi diritto, quasi il 78% ha sbarrato il sì. Il restante 22% invece ha espresso parere contrario. Il sì ha vinto in tutti i 21 comuni della provincia, percentuali molto alte a Priolo, Gargallo, Sortino e Ferla. A Pachino invece la percentuale più alta di chi ha votato no. Lì il 29% ha espresso la volontà di non ridurre i parlamentari. Nel capoluogo ha votato sì il 76% dei votanti, in Sicilia il 75,9%. Bassa l'affluenza in provincia, nei 21 comuni si è recato alle urne soltanto il 36,7% degli elettori. L'affluenza più alta è stata registrata a Sortino con il 49,7%, quella più bassa invece a Portopalo di Capopassero con il 21,5%. A Siracusa città affluenza al 35%. Dati bassi che si potrebbero giustificare con la paura di un eventuale contagio all'interno dei seggi, anche se è stata alta l'attenzione di presidenti e scrutatori che hanno sanificato frequentemente matite e cabine elettorali. Per la riduzione dei parlamentari però si dovranno attendere le prossime elezioni politiche dalla prossima legislatura, quindi ci saranno 400 deputati e 200 senatori, 600 in totale, 345 in meno rispetto ad ora.